L'altra lala Per ora usiamo questa qui di pietra Comunque vedo che è figa Stiamo davvero crepando male Mettiamo qua dentro Il patata, il melluzzo Ce ne ha un panino ma ci servono le ossa Per far crescere un po' di grano Indispensabile per fare il pane Allora là ci sono gli scheletri Qua c'erano zombie Sono curioso di sapere quanto mi toglie Ma non voglio testarlo Dunque Ok Scheletri e rani Eh i rani no eh I rani sono fastidiosissimi Eh niente Lasciamoli pure lì E io direi di svilupparci Verso l'alto Magari riusciamo a fare una torretta Da cui riusciamo a supervisionare Tutto ciò che ci sta intorno Ricordo di lasciarmi nei commenti Cosa Cosa dovrei fare Speriamo che qui non ci sia il buco Perfetto Aia Ah un'altra missione era trovare del Del vetro Vabbè il vetro l'ho trovato Non credo che bisognasse Prendere il vetro Col seal touch Perché Per ora è una cosa abbastanza dura Da fare Però Eh qui intanto Potevo fare anche così Ok perfetto E ho visto che c'era anche una scaletta Direi di Disintegrare questa Intanto abbiamo questo passaggio qua E E di metterne una qua Sperando che non ci siano mob Ok non ci sono mob C'è un ragno che tenta di salire Ce la farà Eh si ce l'ha fatta Oh la ma Oh la madonna Oh la madonna Eh no eh Sti ragni qua Salgono da lì Figa mi han tolto un bordello No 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 Mangiamo Mangiamo Eh devo mangiare È obbligatorio Allora qui ci metterei Un bel Blocco Perché è pericoloso Prima che mi entrino i ragni in casa Anche se da un Pezzo di uno Non dovrebbero entrare Dunque Non vorrei sbagliarmi Perché altrimenti Me lo mettono davvero In quel posto Veloci Altro obiettivo Era piantare Gli alberi Ma purtroppo Non trovo altra terra Questa qui La me la tengo qua E direi Dal momento che la notte È È giovane E che Ok Ancora quel telefonino lì Ma c'è Ci prendiamo Due cose Anzi no Le torce le abbiamo Dunque Mettiamo qui dentro il carbone Cerchiamo di non perdere nulla A parte il fatto che Perdere è un po' difficile Dal momento che Se si muore Si muore Dunque Andiamo un po' giù qua E proviamo a Avanzare Da questa parte Magari riusciamo ad entrare In un'altra casa Per vedere se ha Qualcosa di utile Torce le abbiamo Intanto abbiamo anche Le palle di neve Le palle di neve Per i pupazzi Dalle palle di neve Allora Giriamo di qua Sperando che Nessuno ci inchiappetti Credo che La distanza Fosse questa Oddio Che culo Oddio No ragazzi Non era scoppio ritardato È la mia reazione Buio Abbiamo un po' di gravel Sperando che Sperando che sotto Questa gravel No c'è solo roccia E neve Però abbiamo preso Della gravel Dai Cerco di fare un po' Di pulizie qua E Vabbè la cesta La lasciamo lì Intanto Uh carbone Carbone È utile Il carbone Lo possiamo prendere Però col piccone Quello Questo Immagino Esatto E Abbiamo anche il carbone Uh Altro carbone E terra Terra Buono Buono Finalmente Per fortuna C'è la terra Ragazzi Pensavo che Avessi dovuto fare Oddio Pensavo che Avrei No Pensavo Che avrei dovuto Oh Pensavo Che Sarei stato costretto A A Avere piantagioni Mignon Al momento che Il mio italiano È in questo momento Pressoché Assente E invece la terra C'è Dunque Buono Non Vado Oltre Per ora Restiamo Qua Dal momento che Qui Non mi serve Il copro di neve Tanto le pali di neve Le abbiamo E via 16 Ah 16 al massimo Ok I blocchi di neve Ne abbiamo a non finire Ci sono Delle grotte Sott'acqua Se non sbaglio Che dovremmo trovare Quella sarà una bella missione Perché andare sott'acqua Non è semplice Spero che davvero Venga fuori una bella cosa Nel frattempo Noi siamo chiusi dentro Strano ma vero Strano non tanto Vero Sì E abbiamo anche la nostra cosa Quindi possiamo Levare sto legno qua Che può sempre venire buono E c'è il giorno C'è il giorno ragazzi Quindi abbiamo già superato Un altro obiettivo Che è quello Della prima notte Non l'avrei mai detto No a parte Zeus Madonna No mi ammazza Mi ammazza Il creeper mi ammazza Devo prendere la spada Di diamante Perché Di diamante Di ferro Perché altrimenti Il creeper che c'è lì Vicino a casa mia Mi fa il culo Ah Strisce Dunque Esplodi No eh Perfetto Perché non ho ucciso Il creeper Un creeper Non uccide Un altro creeper Eh la madonna Che sfiga Quelle palle di neve Le lasciamo lì Che tanto siamo pieni E direi Uh Di colpire la strega Quanto danno Gli facciamo Madonna santa Eh io Io me lo sto Lo sto andando a cercare Me le Me le cerco No eh Stai lì State buona State State buona Dunque dunque Proviamo Ad allargare La nostra coltivazione Io la La terrei qua dentro Perché almeno La notte Siamo tranquilli E abbiamo Un altro qua E Il I nostri Semini Dunque Potevo piantare la patata Ora che ci penso Porca troia Eh vabbè Ormai È andata E abbiamo ampliato Un po' La nostra coltivazione E direi di andare Anche verso l'esterno Dunque ci facciamo Vedete Così Tanto no Magari non con la gravel Ma col pietrisco Tanto dalla gravel Possiamo ricavare Numerose frecce Chi è che Chi è che Sbuffa Là c'è la witch No è Mi ha visto la stronza Dal momento che siamo Pressoché Poveri L'idea di mettere Di mettere una torcia Qua E E niente Scavare qui E portare L'altra terra Che ci rimane La piazziamo Oh ti sono saltato Sul coso Madonna La piazziamo qua Intanto ditemi Per quale strano principio Lì funziona ancora Eh La nostra La nostra farm Tra virgolette E E perché Non E perché Non muoiono I cosi Nonostante Non ci sia L'acqua Io ero Mi ero Fermato Al fatto Che appunto Servisse l'acqua E vabbè La luce Ma A quanto pare O Meglio così Vedo che La terra Non c'era solo Intorno a casa mia Porca di quella troia Ah no Beh però magari Scendendo un po' Si trova Si trova Qui potrei tenere La Dove sono entrato Ok Potrei tenere La fabbrica di funghi Anche se Dovrei metterla Un po' più Da soli Magari isolati E Qui Abbiamo la nostra terra 41 pezzi Ci sta di fare Una bella farm Ci sta anche più grande Intanto sto finendo la pala Non Speravo di non finirla Ok Ok Possiamo tappare Tranquillamente Con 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 Cosa Con la neve E Niente ragazzi Da Darò un'occhiata Un po' Meglio Un'occhiata Un'occhiata Un'amadola strega Eh no eh Oddio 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 l'ho uccisa Oddio Oddio Scusate se non ho parlato Ma però non faceva neanche il suono Quella stronza Non fanno il suono Le streghe Dio santo Che stronze Allora Stavo dicendo Svelatemi questo Oh sti siamo finiti qui sopra Madonna ragazzi Che sfiga Vabbè Svelatemi questo mistero Secondo cui Le piantagioni Crescono Ma non crescono Probabilmente qui non crescerà Secondo la Se la mia teoria è giusta Ma noi ci piazziamo lo stesso La Fertilizziamo E Non abbiamo E infatti Qua Va fertilizzata Eh vabbè Vabbè ragazzi Ci penserò Datemi un'occhiata Datemi un po' di consigli Questo sarà il secondo episodio Spero che Dato la fravi Spero che Spero che vi sia piaciuto Lasciate un bel like Lasciate un bel commento Aiutandomi Dandomi una mano Per andare avanti E Ci vediamo alla prossima Bella